Il pezzo è partito adesso Allora quella là è la marmellata Marmellata di neve E noi siamo arrivati in culo al mondo Abbiamo finita Finita la pacchia Adesso abbiamo il passo della carbonara Adesso la cala tutta Adesso abbiamo il passo della carbonara E' impegnativo ma ci riusciremo Adesso lasciamo lo spazio per la carbonara Ce l'ho fatta anche io